Non me lo ricordo più. Eppure prima della guerra sapevo molte cose. Leggevo molto. Ora mi riesce difficile ricordare. Quel mondo mi è svanito attorno e lo sta facendo anche dentro la mia testa. Le bombe hanno distrutto ogni cosa, si sono portate via tutto, anche il mio passato. Voi, piccoli umani, ma guardatevi, abbagliati, ciechi come dei ratti sareste se non usciste allo scoperto solo per bearvi del luccichio degli ori. Ma c'è qualcosa che non va. Sono pallida. Maledizione. Nessuno mi vede. Nessuno mi vuole. Maledizione, maledizione. Ma non me ne importa. No, no, non me ne importa. In fondo, cosa mai potrebbe turbare gli dèi? D'altronde, essi non esistono. I loro baci soffocanti e il loro amore, Ettore, una catena al cuore. Invece Elena, Ettore, Elena, è così leggiata e anche tra le mie braccia è sempre così distante. E pensi che valga la pena fare una guerra per permettere a Paride di far l'amore a distanza? Beh, non potete che convenire della tristezza del paesaggio che fino ad oggi ha circondato Troia. Noi poeti ne eravamo disgustati. La linea delle colline era molle, l'orizzonte sbiadito. Da quando c'è Elena? Da quando c'è Elena tutto ha assunto un suo senso, una sua compattezza! E non c'è che un'unica sola misura comune per il tempo e lo spazio. Non ci sono più metri, grammi, secondi, no. C'è solo il tempo di un sospiro di Elena, il passo di Elena, la portata dello sguardo di Elena, l'aria mossa al suo passaggio, alla misura dei venti, un non celestale. Che mai che bella non si vede con queste mura, Elena. Tu che ti prendi come il mare con che scagli nel tempo, nel tempo. E sul cielo mentale, laggiù. Comincia col canto di guerra, poi c'è l'inno nazionale
E infine scriveranno un poema. Ma siete sicuri che sarà un troiano a scriverlo? Hai già un'idea, Democo, per il tuo canto? Ah, un'idea meravigliosa! Nessuno può comprenderla meglio di te, caro Paride. Beh, vedi, la guerra è stanca di avere capelli di Medusa e labbra di Gorgone. Io paragonerò il suo volto a quello di Emena. Ziera, se ci vuoi bene, parti. Perché? Per la guerra. Oh, e tu sai cos'è la guerra? No, ma si muore, vero? Sì. Ma si muore anche senza la guerra. È solo che a volte ce ne dimentichiamo. E sai cos'è la morte? Io... Non è nulla, nulla. Ma se ti vuoi bene... Ah, il bene. Il bene, l'amore. Sai cos'è l'amore? Ti sposerai un giorno, Polissena? No, ma... E se ti dessero in sposa a un guerriero greco? Per evitare la guerra. Perché lo faranno. No, loro mi vogliono bene. E tu a me ne vuoi? Sì. E allora perché vuoi che parta? Io non voglio. Cioè, io... Tu non sai quello che dici. O qualcuno ti ha imbeccata, piccolo uccellino. Non partire, Zierena. Partirò, perché a qualcuno non piaccio. Non partire! Lasciaci sole, Polissena. La guerra non ha mai impedito a nessuno di partorire. Voi non lo amate. Non c'è accordo nell'amore. La vita di due persone che si amano è una continua perdita di sangue freddo. Gli sposi innamorati non hanno il viso disteso. E se la mia cera fosse plumbea e i miei occhi vitrini, le mie mani sudatrici, pensate che i greci mi amerebbero? No, ma forse non si farebbe la guerra. E anche se si facesse, tanto peggio. Non sarebbe la stessa guerra. E no, no! Che il nostro destino sia basato sulla storia di un uomo e di una donna che si sono amati. Questo può andare, ma pensare che noi soffriremo... Che moriremo per una coppia fasulla. Ma se tutti pensano che ci amiamo è lo stesso. Non lo pensano. Ma nessuno lo ammetterà. Tutti mentono. L'adorazione dei troiani per voi è una menzogna. L'indignazione dei greci è una menzogna. Le loro navi che attraccano là sotto con i loro stendardi e le loro bandiere sono una menzogna del mare. La vita di mio figlio e la vita di Ettore sono messe in gioco per una menzogna. E allora... E allora, mi sto umiliando, io vi supplico, amate Paride, allora la guerra non sarà più un'ingiustizia ed io proverò a sopportarla. Male il mio amore. Sono come una stella in una costellazione. Ci gravito, ci brillo. Ma cosa diventerà se ci verso dentro l'inquietudine, la tenerezza? Il mondo è già abbastanza teso. Versateci la pietà, Elena. Non sono ferrata sulla pietà. Perché non conoscete l'infelicità? La conosco molto bene. Forse io vedo l'infelicità dove tu non l'hai mai vista. Hai mai osservato gli uccelli? Hai mai visto tu i colori accesi di una rondine uccisa che pende come crocifissa fra i rami di un abete? O quelli sgargianti di un nido rovesciato, abbandonato in mezzo all'erba di un bosco? Forse è per questo che l'umanità mi è sempre sembrata miserabile, così fragile e per di più senza ali. Ma mai... Mai ho pensato che esigesse pietà. Comunque voglio che sappiate che è un generale sincero quello che vi parla. Non ho uguale rispetto di tutti voi. Fra di voi c'è la stessa proporzione di codardi e coraggiosi che freddi. E non confonderò i morti che ammiro con quelli che non ammiro.
La guerra mi sembra la ricetta più sconcia e ipocrita per rendere uguali gli umani. Schiena rosso, tutto squamoso e lucido. Eccolo lì.